Eccoci amici ad un nuovo appuntamento. Vediamo che cosa ci ha riservato il fato. Guardate un po'. Eh già, per il beat italiano la Sardegna ha dato sicuramente il proprio contributo. E noi parleremo del gruppo di spicco della Sardegna, ovvero quello dei Barritas, ma non dimentichiamo cantanti solisti e gruppi come i Salis, i Nurags, con un 45 giri vieni fuori di grandissima levatura collezionistica, tutti lo ricercano, rarissimo, molto raro. Allora, loro, i Barritas erano originari delle parti di Oristano e dintorni, si formarono nel lontano 1961 con il nome Gli Assi, poi cambiarono altre denominazioni negli anni, eccetera. Finché divennero Barritas con due T, poi dopo divennero Barritas con una T sola. E tutto questo accadde quando al gruppo si unì un vero e proprio personaggio fantomatico, si chiamava Benito Urgu, veniva dal circo, era un teatrante del circo, e quindi aveva già dentro di sé la sua verve davanti al pubblico, sapeva stare davanti al pubblico. Con Benito Urgu i Barritas iniziano una nuova era, nel senso che si rendono più moderni e abbracciano i brani ballerecci, twist e cose varie, fino ad arrivare al beat e facendolo molto molto bene. Barritas perché? Perché Benito Urgu usava in scena quando era circense, ma poi lo portò anche dopo con i Barritas, questo cappello che si chiama in sardo Berrita, e quindi divennero Barritas per questo motivo qui. Venne all'inizio utilizzato da tutto il gruppo questo cappello, infatti ci sono dei filmati molto interessanti e carini su YouTube. Oh, e questo è l'album in questione che adesso ascolteremo. È scritto, il titolo è molto molto maccheroneggiante, se possiamo dire, no? Whisky, birra e John Nicola, guardate come è scritto Whisky, John Nicola, vabbè, insomma. Però meglio così. Belle e interessanti le canzoni che sono all'interno del 33 giri. E ci sono canzoni addirittura in sardo, ovviamente, in dialetto sardo, non potevano mancare. Ci sono alcuni, c'è la famosa Gambale Twist, il loro primo 45 giri, molto molto spassoso, bellissimo veramente, ma il brano che ascolteremo ha origini americane. È una cover. Il brano, nella versione dei Barritas, è Non ho dormito mai. Ed era la versione italiana di Low Potion No. 9 dei Clovers, gruppo americano di colore, bravissimi in America con Low Potion No. 9. Loro ebbero un successo grandioso e altrettanto, e soprattutto per il beat, altrettanto in Europa, la versione dei Searchers, che ne fecero un pezzo molto molto bello, molto bello. Gli stessi Barritas si ispirano alla versione dei Searchers. È stato veramente uno dei loro cavalli di battaglia. E a questo punto non ci resta che andare verso il piatto ed ascoltarci con solenne silenzio, ma con un po' di ritmo beat. Non ho dormito mai. Eccoci, il piatto già sta girando, eh? Ecco, questa è la label del disco. Facciamo scendere.
beat dalla Sardegna, i Barritas in Non ho dormito mai, 1966.